Amici viaggiatori, ben trovati in un appuntamento con Viaggiando Viaggiando. Oggi secondo me vi proponiamo un itinerario particolarmente interessante. Infatti ci troviamo ancora a Vicenza, in questo preciso istante sono proprio a Piazza dei Signori. Oggi andiamo però alla scoperta di due chiese che sono proprio nel centro storico di Vicenza, ma sono un po' sconosciute. La chiesa di San Vincenzo, che vedete proprio alle mie spalle, nella seconda parte invece andremo a visitare la chiesa dei Filippini. Tutto questo è molto alto tra pochi istanti, subito dopo la sigla. E iniziamo il nostro viaggio proprio dal centro storico di Vicenza. Vogliamo oggi proporvi, possiamo definirlo una chicca, un gioiello di Vicenza, forse poco conosciuto. Certo, sicuramente. Innanzitutto presento quella persona che mi accompagnerà in questo viaggio, Giuliana Barbaro, direttrice della Fondazione Monte di Pietà, e poi naturalmente spiegheremo tutto. La chiesa di San Vincenzo Martire, innanzitutto diciamo dove siamo. Siamo nel cuore della città, proprio in Piazza dei Signori. In mezzo la chiesa è incorporata nel Palazzo del Monte di Pietà, che magari non tutti sanno cos'è il Palazzo del Monte di Pietà. Il Monte di Pietà sono sorti nel 1400 per aiutare le persone che non avevano possibilità, che avevano bisogno di un prestito. E perciò queste persone si rivolgevano ai Monti di Pietà e si rivolgono tuttora, purtroppo, per avere appunto del denaro, della liquidità, portando impegno degli oggetti, dei preziosi, ma anche a suo tempo dei materassi, dei sacchi di sementi, cioè quello che uno possedeva e per il quale poteva ricevere del denaro in prestito. Quindi abbiamo localizzato, praticamente siamo in Piazza dei Signori, di fronte a noi c'è la Basilica Palladiana, quindi appunto nel punto più centrale, però molte persone vengono qui a Vicenza e non sanno che c'è appunto questo gioiello. Diciamo anche che è una chiesa che non è sempre visitabile, però adesso c'è un progetto molto particolare. Diciamo quando è nato questa chiesa? Sì, stavo proprio dicendo che purtroppo la chiesa è aperta solo la domenica. La domenica c'è la messa alla mattina alle 9:30, la messa tra l'altro è in latino, accompagnata da cori di polifonia o canto gregoriano e dopo la visita comunque è possibile farla la domenica mattina dopo la messa, fino alle 12 la chiesa è aperta. Adesso la Fondazione, insieme alla Libera Scola Vincenziana e Libera Cantoria Pisani, ha ideato questo progetto appunto di aprire la chiesa per 3 domeniche, pomeriggi di domeniche, per offrire appunto ai turisti ma anche ai cittadini di Vicenza di entrare in chiesa, sedersi, guardarsi intorno, vedere la chiesa e ascoltare della buona musica. Quando è diventata chiesa? La chiesa è stata costruita nel 1300, prima del 1387. E la chiesa tra l'altro era orientata ad est all'inizio, poi ha subito vari interventi la chiesa, perché il Monte di Pietà non esisteva ancora il palazzo è stato costruito nel 1486, poi piano piano si sono aggiunti al palazzo varie parti, diciamo, e la chiesa, come lei vede, la facciata della chiesa non sembra neanche una chiesa da fuori, perché è così incastonata nel palazzo che effettivamente se uno non sa che qui c'è una chiesa non se ne accorge. Parliamo appunto della struttura esterna, appunto non sembra l'ingresso di una chiesa, tra l'altro ci sono delle finestre che hanno una storia tutta particolare.
Sì, perché proprio da una delle finestre avveniva lo scambio degli oggetti per ricevere il denaro, gli oggetti impegno per ricevere il denaro, ed è appunto una delle finestre che si vede ancora perché si apre. E poi piano piano invece questo scambio avveniva in altre stanze del Monte di Pietà. Bene, abbiamo fatto un'ampia presentazione, a questo punto direi di andare a scoprire assieme questa chiesa. Possiamo già dire quando si entra che si vede ad occhio nudo che la chiesa innanzitutto è stata costruita in varie tranche, però quando uno entra rimane subito colpito dalla bellezza della struttura. Certo, sì, è un piccolo gioiello. Infatti lei vede qui era la prima cappella, proprio la prima cappella della chiesa, e infatti lì è stato ritrovato un affresco del 300 e questo ci testimonia il fatto proprio che la chiesa è nata così ed era addossata alle mura della città, il famoso Peronio. Poi è stata aggiunta quest'altra parte nel 1700 mi sembra, spero che gli storici mi giustifichino magari questi errori e mi perdonino questi errori. E appunto è stata aggiunta quest'altra parte e con interventi anche importanti di scultori come il Marinali che ha fatto l'altare della Pietà e il quadro del Balestra sull'altare maggiore, e quindi sì, si vede proprio che ci sono stati vari momenti. La cosa che mi colpisce è la cura con cui è conservata ancora questa chiesa. Andiamo un po' a tranche, partiamo dalla parte più antica di questa chiesa. Vediamo degli affreschi, vediamo dei rilievi e vediamo quello che è un po' il cardine, il punto di partenza, quell'affresco del 300, diceva. Sì, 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 è un affresco del 300, tra l'altro è stato trovato per caso perché sopra quell'affresco lì c'era un quadro più recente. Togliendo il quadro per restaurarlo è affiorato l'affresco, quindi è stata una bella sorpresa. La chiesa è stata completamente restaurata. Tra l'altro tutto il palazzo è stato restaurato dai presidenti che si sono succeduti. Il grande restauro è iniziato con la presidenza dell'avvocato Marzotto e poi continuato con la presidenza dell'attuale presidente Ragionier Pavin. La chiesa è stata restaurata prima con interventi proprio di deumidificazione importanti perché gli affreschi rischiavano proprio di scomparire se non si interveniva, perché purtroppo essendo chiusa, come tutte le cose che rimangono chiuse, come le case, come qualsiasi altra cosa, va in deperimento, non c'è niente da fare, è proprio una legge. E quindi intervenendo così però con questo impianto di deumidificazione e di riscaldamento ad hoc abbiamo ovviato a questi problemi. Adesso la chiesa è completamente restaurata, c'è anche un libro, appunto abbiamo anche pubblicato un libro curato dalla dottoressa Pranovi e che parla proprio della chiesa, di vari interventi che sono stati fatti. Anche la facciata è stata completamente restaurata nel 2007, dal 2005 al 2006 e ecco, adesso direi proprio che se non ci sono altre sorprese i lavori sono ultimati.
Parlavamo proprio pochi istanti fa di questa pubblicazione dove si ripercorre un po' tutta la storia di questa chiesa e dove si ripercorre il grande lavoro di restauro che avete fatto. Diciamo che siamo nella parte forse un po' più monumentale dell'intera chiesa. Sì, guardandoci qui alle spalle e vediamo il quadro di Antonio Balestra sull'altare e dove possiamo vedere la Vergine con in braccio il bambino, San Vincenzo, e questa è l'occasione proprio per dire che la chiesa è dedicata al patrono, quello che era il patrono di Vicenza, appunto San Perché Vincenzo. non tutti sanno che una volta il patrono di Vicenza era appunto San Vincenzo. Sì, era lui e dopo è diventata la Madonna. San Vincenzo inginocchiato e l'Evangelista Luca davanti, infatti lo si vede con il libro in mano, e questo quadro, questo dipinto è di Antonio Balestra. L'altare è di uno scultore Tabacco. Però forse la cosa più spettacolare è questo che abbiamo di fronte a noi. Sì, perché il tema è proprio quello della pietà, c'è proprio quello che è il simbolo, no, di questo palazzo, che poi è la pietà anche verso i bisognosi, la pietà verso le persone appunto che vengono a chiedere un prestito. Questo è una bellissima scultura di Antonio Marinali, che è stata restaurata anche questa in collaborazione con il consorzio, ancora ai tempi un consorzio di artigiani. Sì, veramente, come lo dicevamo prima, un gioiello forse poco conosciuto proprio nel cuore della città. Naturalmente la ringrazio perché è proprio bello quando si viene in una città che si conosce molto e si scopre sempre qualcosa di estremamente bello, particolare e tra l'altro in un punto che tutte le persone che vengono a Vicenza sono passate da Piazza dei Signori e quindi, come diceva lei, forse non si capisce che al di là di quel cancellata c'è una chiesa, c'è un gioiello come questo. Vorrei fare due battute anche sulla vostra fondazione. La fondazione è la continuazione del Sacro Monte di Pietà. Quando i Monti di Pietà, che erano istituti di credito, nel nostro caso di seconda categoria, hanno dovuto trasformarsi, è nata la fondazione, che è la continuità praticamente, perché ne continua anche proprio lo scopo, che è quello di sussidiarietà, di filantropia, di aiuto appunto alle persone bisognose, ma non solo, perché le attività della fondazione spaziano anche nell'arte, nell'attività dei beni culturali, nell'educazione, istruzione, formazione, quindi. E in questi ambiti, in questi settori, la Fondazione interviene con erogazioni nei limiti delle sue possibilità. Io la ringrazio ancora, voglio ricordare a tutti i nostri telespettatori che questa chiesa la si può visitare tutte le domeniche mattine dopo la celebrazione della messa, che tra l'altro è una messa molto particolare, molto suggestiva perché è una messa che viene celebrata tutte le domeniche in latino e c'è questa nuova iniziativa di queste 3 domeniche pomeriggio che però per avere delle informazioni e per sapere quando la chiesa è aperta appunto ad orari differenti dalla domenica mattina vi voglio ricordare che sono sempre a vostra disposizione tutti gli uffici IAT della provincia di Vicenza. Grazie ancora, noi ci vediamo dopo la pubblicità per continuare la scoperta di una Vicenza secondo me molto particolare e molto inedita. Tra pochissimo vi aspetto.
Seconda parte di Viaggiando Viaggiando, ben trovati a tutti i nostri amici viaggiatori, sempre dal centro storico di Vicenza. Ci troviamo praticamente su Corso Palladio, a fianco a me padre Paolo, che naturalmente ringrazio per l'invito. Perché? Perché vogliamo parlarvi della chiesa dei Filippini, che è una chiesa proprio che vedete alle nostre spalle, una chiesa che ha anche una storia un po' particolare. La chiesa è dedicata a San Filippo Neri, detta anche dei Filippini per i padri che operano all'interno. Ora noi stiamo guardando la facciata di questa chiesa, una facciata che è di Ottone Calderari. Questa facciata era stata fatta per San Marco, ma i padri carmelitani la ritennero troppo moderna allora e non accettarono. I padri dell'oratorio invece pensarono di applicarla proprio alla loro chiesa, anche perché in quel momento si fermò, in quanto che la chiesa, come vedremo all'interno, doveva avere ancora altre 2 cappelle che non ebbe, perché il palazzo Loschi del Verme praticamente chiuse la possibilità di andare oltre. Ora, guardando la facciata, si vede che occupa completamente la chiesa, anche se la chiesa, per chi sta qui vede che sopravvanza, però tutto questo non si nota guardando dal Corso Palladio, perché è abbastanza stretto e non si vede il sopravvanzare della chiesa. Le origini di questa chiesa? L'origine della chiesa, dunque, la cosiddetta chiesa dell'oratorio di San Filippo Neri, fu fatta nel 1700 per dare ai padri la possibilità di operare in città. Essi prima erano dimorati presso la chiesa che troviamo, il cosiddetto San Faustino, che è più avanti nel Corso Palladio, all'altezza di Santa Corona c'è la chiesa di San Faustino e lì c'era la parrocchia di San Faustino. Lì nacque la prima comunità dei padri insieme alla parrocchia, ma più tardi pensarono di essere in centro, di avere quindi una costruzione in centro, ed è per questo la costruzione che costruirono nel Settecento opera all'interno di Giorgio Massari, l'esterno di Ottone Calderari. Padre Paolo, sicuramente una delle cose che colpisce quando si entra all'interno di questa chiesa è l'altezza incredibile del soffitto. Sì, l'altezza che appartiene quindi a una chiesa evidentemente più grande, però fu realizzata in questo modo perché la prima parte fu creata da Giorgio Massari, quel Giorgio Massari che aveva già costruito la Fava di Venezia e che costruirà più tardi anche Santa Maria della Pace a Brescia. Tutte queste dimore sono dei filippini e quindi a Vicenza Giorgio Massari ha fatto una bellissima costruzione dell'altar maggiore in quel barocchetto eccezionale che vediamo e che si stacca molto dall'altare, che si innalza, e naturalmente poi Giorgio Massari morì e tutte queste cose perché l'andare avanti per la chiesa fu necessario distruggere le costruzioni che c'erano e quindi subentrò Antonio Piovene. Antonio Piovene è un architetto di Vicenza che portò avanti in questa fase che è neoclassica, il convento credo un barocchetto, questo qui è un neoclassico, lo portò avanti e secondo quanto si può intuire doveva avere ancora altre 2 cappelle, una a destra e una a sinistra, che non furono costruite perché nel frattempo il Loschi dal Verme Zileri costruì il palazzo di fronte. Tutto questo spiega l'altezza della chiesa e, come vi ho detto precedentemente, la facciata che poi si è adattata bene e che chiude quindi l'ingresso presso il Corso Palladio. Parliamo dei gioielli che custodisce questa chiesa. I gioielli sono abbastanza importanti, abbiamo alcuni quadri del Maganza, di Alessandro Maganza, ecco, abbiamo anche San Filippo di Pietro Pala, abbiamo ancora altri del Buffetti, ecco. Abbiamo il Redentore che è del Ottone Calderari, anche questo un'opera importante, i 4 Evangelisti, tutti quanti ben, che sono fatti su legno, bene realizzati. Abbiamo alcune poi opere sopra che ritraggono sopra gli Evangelisti, che ritraggono alcuni aspetti della vita di San Filippo. Gli altari sono dedicati alla pietà del Tempio, naturalmente. Allora il primo altare è dedicato a San Filippo, il secondo altare è dedicato alla conservazione dell'Eucaristia, il terzo altare è il Sacro Cuore perché nel Settecento c'è grande devozione al Sacro Cuore e il quarto altare è Nostra Signora del Sacro Cuore di Gesù, un'altra devozione del Settecento. Per i vicentini questa naturalmente oltre ad essere la chiesa dei Filippini è anche soprannominata, è detta anche la chiesa della musica.
Sì, forse perché tutta quanta questa tradizione appartiene un po' all'origine anche della congregazione. I padri dell'oratorio, padri quindi che sono, direi, coloro che conducono avanti la storia di San Filippo Neri, e sono uomini che hanno fatto della musica un elemento importante per l'educazione, la formazione, la cristianizzazione delle persone. San Filippo, che visse a Roma nel 1500 e che naturalmente costituì l'oratorio, perché la cosa che San Filippo fece prima di tutto non è quello di costruire un gruppo di preti. La prima cosa che fece San Filippo è quella di costruire un oratorio, dal termine orazione, oratorio da orazione, non da ricreazione, oratorio da orazione. E in questo oratorio che egli cercava in qualche modo di avvicinare i romani, di cambiare la loro mentalità, di formare questa mentalità che era disorganizzata, sformata a quel tempo. E l'oratorio dava la possibilità di una guida spirituale, dava la possibilità di trovare un padre che ti accompagnasse, le celebrazioni liturgiche, una buona predicazione, addirittura una conversazio familiaris verbum Dei, così si diceva, una parola familiare sulla parola di Dio. Delle prediche fatte così, molto facili da accostarsi, ecco, la celebrazione della vita dei santi, tutto questo formava l'oratorio, che in modo particolare era sempre il pomeriggio. E così Roma del tempo, Roma del Cinquecento, che queste persone che facevano servizio, questi nobili signori eccetera, il pomeriggio erano libero, all'oratorio di San Filippo trovavano la possibilità di formarsi, di ascoltare qualche buona ricreazione, qualche gita, qualche passeggiata, qualche buona musica. Allora lì ecco che nascerà naturalmente la figura dell'Anerio, la figura di Pierluigi da Palestrina, la figura del Cavalieri, tutte persone che ebbero contatto con Filippo e con coloro che seguivano San Filippo e che diedero grandissime musiche. L'oratorio nasce proprio, ecco, la congregazione dell'oratorio, ecco, l'oratorio nasce proprio come un elemento musicale da ascoltarsi, dove all'interno di questo oratorio le grandi figure bibliche, la figura, non so, di Adamo, la figura di Mosè, la figura, vero, dei vari profeti, e tutte queste cose. La Bibbia, che allora era in latino, veniva tradotta in musica e veniva ascoltata in musica e spiegata in musica. E quindi era un modo che Filippo, nella sua grande intuizione, questo fiorentino che viveva sempre a Roma, aveva colto che proprio attraverso la musica poteva entrare profondamente, ecco, e su questo gli diede ottima collaborazione, come ho detto, l'Anerio, il Pierluigi da Palestrina, il Cavalieri e altri ancora autori che si avvicinarono, perché attorno a Filippo conveniva un sacco di persone, sia persone colte, persone meno colte, persone potenti, meno potenti, e questo è molto importante. Filippo era confessore anche del Papa per certi momenti, era anche un grande amico di Carlo Borromeo, era il confessore di Anna Borromeo, la sorella di Carlo, sarà quello che guiderà, però, tutta la famiglia, quindi molte persone faranno a questa persona che era così singolare, perché Filippo era nato a Firenze nel 1515 e poi si trasferirà più tardi, a circa 18-19 anni, si trasferirà a Roma e poi vivrà sempre a Roma, non si muoverà più da Roma per più di 60 anni, sarà sempre a Roma, e con la sua tranquillità, con la sua presenza, riuscirà a cambiare Roma, davvero trasformerà Roma, così diranno gli scritti del tempo. In quel tempo si tiene anche il Concilio di Trento, cosa che Filippo assapora profondamente, ne diventerà un grande propugnatore, ma senza mai far rumore. Quindi possiamo dire che è un po' una grande tradizione quella della musica, proprio dalle origini della vostra confraternita. Lui si servì della musica per fare un elemento da captare le persone, e quindi la musica non era soltanto un qualcosa da accompagnare, ma era un luogo da ascoltare, perché lì c'erano dei messaggi che venivano trasmessi attraverso la musica, un elemento molto originale a quel tempo. Grazie.
Io interrompo un attimo questa signora che è l'organista ufficiale di questa chiesa Margherita Dalla Vecchia innanzitutto per fare due battute sulla musica. Abbiamo appena detto dell'importanza dei filippini e della musica e tra l'altro tu sei proprio un po', possiamo dire, la responsabile di tutta quella che è la programmazione della musica. Innanzitutto diciamo due battute su questo organo che non è l'organo ufficiale perché è in restauro, però comunque è un organo che ha una sua storia. Sì, certo, è un piccolo positivo di scuola napoletana che la chiesa si è dotata dal 1986, è un organo favorito del 1799, diversi strumenti di scuola napoletana sono ospiti nelle nostre chiese a Vicenza. Ecco, questo è uno di questi e in questo momento sta facendo le funzioni del grande organo, che invece è uno strumento costruito dall'organaro vicentino Giovan Battista De Laurenti, il primo strumento a due manuali di Vicenza, uno strumento del 1835 di grandissima importanza che il Gioacchino Rossini ascoltò proprio in questa chiesa a seguito degli avvenimenti che celebravano appunto la collocazione di questo nuovo strumento e che erano riportati nella Gazzetta di Venezia con tutto il merito per questo manufatto così importante. Adesso è impegnato in un restauro che sarà consegnato proprio verso la fine di giugno 2012. Quindi proprio poche settimane saremo pronti a risentire l'organo della chiesa appunto dei Filippini. Qui c'è una grande tradizione di concerti, vogliamo dare qualche piccolo assaggio per quella che sarà la programmazione per l'estate e per il prossimo autunno? Saremo impegnatissimi per appunto gli avvenimenti intorno al restauro di questo strumento che inizieranno con un appuntamento mensile da settembre a marzo 2013, da settembre 2012 e avremo ospiti alcuni di quegli interpreti che hanno a sua volta suonato il primo restauro del 1975, Michael Radulescu della Musikhochschule di Vienna per esempio, poi avremo anche nel febbraio 2013 Tom Kopma, un grandissimo, una delle personalità più rappresentative e anch'io farò un concerto in questo periodo nel prossimo autunno e faremo appunto siamo stati già interessati da convegni per il restauro dell'oratorio che avvenne nel 2006. Ora questo si completa con questo grande restauro e avremo nuovamente ospiti tutte le realtà, anche la fondazione e diverse fondazioni e anche istituzioni quali università, proprio per l'importanza che questo strumento rappresenta per Vicenza. Veramente una programmazione molto interessante per tutti gli amanti. Voglio ricordarvi che per avere delle informazioni per il ricco calendario molto bello per intenditori ma anche per tutte le persone che vogliono avvicinarsi a questo tipo di concerti è sempre a vostra disposizione tutti gli uffici IAT della provincia di Vicenza. Margherita, ti ringrazio, ti faccio ancora i complimenti, anche per noi è arrivato il momento dei saluti per questa puntata. Oggi veramente il tempo è volato, ma sono particolarmente contento perché abbiamo presentato per l'ennesima volta delle chicche, delle cose magari poco conosciute ma molto molto belle a Vicenza e come cerchiamo sempre di fare in qualsiasi località che andiamo a visitare. L'appuntamento con noi quindi a fra 7 giorni, stessa ora, stessa rete e come di consueto viaggiate assieme a noi.